tutti, oggi Sottorete vi parlerà di noi. Siamo a Cadelmoro per le Final Four regionali. 3 giorni di grande sport e puro divertimento, 3 giorni di tennis all'ultimo 15, 3 giorni di sfide per conquistare l'ambitissimo scudetto veneto. Sono andate in scena nella splendida cornice del Tennis Club Cadelmoro al Lido di Venezia le Final Four giovanili che hanno assegnato i titoli regionali a squadre dall'Under 10 misto all'Under 16 maschile e femminile, secondo una formula ormai consolidata. Siamo con Enrico Zen, presidente della commissione giovanile del Veneto. Si conclude oggi un percorso lungo che ha visto moltissimi ragazzi partecipare a questo campionato a squadre. Certo, come ogni anno arriviamo a questa Final Four giovanile che vede partire più di 300 squadre a inizio anno, quando partiamo subito dopo Pasqua, per arrivare alla conclusione finale dove le prime 4 squadre di ogni categoria, dai 10 ai 16 maschili e femminili, si scontrano in questo girone finale per determinare il campione regionale. E abbiamo visto che per loro non è solo tennis, ma grazie alla federazione è anche un'occasione per fare festa, per divertirsi e per scoprire anche il lato ludico dello sport. È da anni che il presidente del comitato Scotton vuole fare questo girone finale in memorial di Giorgio Bertagna, perché fu lui l'ispiratore di questa manifestazione nel raggruppare tutti quanti i ragazzi per questi 4 giorni in un'unica sede dove c'è sia l'hotel che il circo di tennis per poter stare tutti insieme, dove per loro effettivamente diventa una grandissima festa. Per tutti però è l'occasione di vedere anche del grande tennis, perché quando scendono in campo ovviamente l'obiettivo è quello di vincere. Ah certo, lo scudetto ormai è diventato ambito per tutti quanti vogliono portare a casa questo scudetto e quando sono in campo danno il 1000% perché l'elogio di arrivare a essere i primi del Veneto conta sempre. I ragazzi per arrivare comunque fino a queste finali hanno fatto un percorso abbastanza lungo. Non è facile qualificarsi per le finali regionali, per le Final Four, non è facile. Bisogna avere una squadra omogenea, non basta avere un giocatore forte, bisogna avere un buon doppio perché tante volte è il doppio quello che decide. Comunque è una grande esperienza, vedo che i ragazzi la vivono sempre con molto entusiasmo. Anche perché per i ragazzi è l'occasione non solo per giocare a tennis, ma per fare magari nuove amicizie, è un'esperienza di vita importante. Sì, noi lo sappiamo e ne teniamo conto, perché io penso che sia un'esperienza che comunque resterà nei ricordi di ciascuno. Proprio questo è l'obiettivo del Comitato Regionale Veneto che organizza l'evento, creare una manifestazione che resti nel cuore e nella mente dei ragazzi. Per questo il Comitato Regionale lavora mesi investendo importanti energie e risorse. Possiamo dire che questa, insomma, come federazione organizzate tanto, no? Però possiamo dire che questo è uno degli appuntamenti a cui tenete di più. Ma questo ci teniamo di più perché poi ricordiamo un carissimo amico che è Giorgio Bertagna, dove è dedicata la manifestazione, per questo motivo ci teniamo. Poi oltretutto ci teniamo perché è l'evento più importante per raggruppare tutti questi ragazzi. I ragazzi fanno tra di loro, fanno squadra, si conoscono, si divertono. È una competizione ma è anche una vacanza meritata che hanno giocato tutte le qualificazioni per arrivare a questo appuntamento. Diciamo che insomma le finali sono un momento per provare a vincere ovviamente, ma anche una sorta di regalo, ecco, che la federazione fa a questi ragazzi. È un grande regalo, un grande sacrificio per la federazione, ma dà dei risultati favolosi e entusiasti. Vedere gli occhi dei ragazzi che brillano dalla contentezza è un successo per tutti. CS Plebiscito, TC Sant'Orso, Eurotennis Treviso, TC Mestre, CT Vicenza, AT Verona e TC Schio. Sono queste le squadre che nelle finali veneziane hanno conquistato lo scudetto da porre al petto e che sono state premiate, oltre che dai componenti del comitato regionale, anche dal vicepresidente federale Gianni Milan, che non è certo voluto mancare alle finali del suo Veneto. È un bellissimo evento, sono tantissimi ragazzi che giocano questi gironi finali a livello under 10, 12, 14, 16, maschile e femminile, quindi circa la presenza mi sembra di 150 tra giocatori, maestri, quindi anche un modo per confrontarsi tra maestri, un modo per divertirsi, fare dell'agonismo sano e per fidelizzare molto anche questi ragazzi a questo sport che devono amare, al di là dell'aspetto che magari un domani possano diventare o no campioni, ma sono queste manifestazioni che li compattano bene, che fanno dei bellissimi ricordi e, come ripeto, fidelizzano e fanno amare moltissimo questo sport.
Novità assoluta di questa edizione 2016 delle Final Four è stata la volontà del presidente regionale Mariano Scotton di istituire la Coppa Bertagna per ricordare Giorgio Bertagna, storico dirigente della FIT Veneto, scomparso da alcuni anni. Fortemente voluto dal comitato regionale questo torneo, ma anche la voglia di intitolarlo comunque a Bertagna. Sì, è una festa straordinaria del tennis regionale e soprattutto dell'attività giovanile. Coppa Giorgio Bertagna, un grandissimo amico, il vicepresidente per tanti anni di questo comitato, mio vicepresidente vicario, una persona eccezionale, cui abbiamo intitolato questa coppa. Novità di quest'anno è che con questa coppa vogliamo premiare la società che riesce ad avere più punti nelle Final Four. Questo è un modo per ricordare il nostro grandissimo amico. Questa coppa rimarrà nel circolo vincitore per un anno e poi sarà riconsegnata al Comitato regionale Veneto e il prossimo anno sarà vinta da una nuova società. Questo è un modo per ricordare questo grandissimo nostro amico. A conquistare l'ambito trofeo è stata in questa prima edizione la T Verona, che ora avrà l'onore di tenere per un anno la Coppa nella propria sede per poi rimetterla in palio alle Final Four del prossimo anno. Incredibile cornice di questa splendida edizione delle finali giovanili a squadre sono stati gli impianti del Tennis Club Cadelmoro della famiglia De Col. Siamo con Luigi De Col, titolare di questo splendido impianto, ma so che è venuta a suo padre l'idea di creare tutto questo, ma come gli è venuta? Beh, è venuta proprio 40 anni fa, infatti quest'anno abbiamo festeggiato proprio il 40ennale del Tennis Club. E un'idea fatta con 2 o 3 amici appassionati del tennis. Questa era una grande discarica, un po' un terreno abbandonato, e con amore, con passione siamo riusciti anno dopo anno a fare i primi 4 campi in terra rossa, la piscina, la palestra, e oggi vedete con la foresteria sportiva questa bellissima realtà. Senza dire che siamo veramente a 2 minuti da Venezia. Esattamente, 5 minuti si arriva in centro e altri 5 minuti siamo in piazza San Marco. La città più bella del mondo, Venezia, che grazie al TC Cadelmoro al Lido può vantare una struttura assolutamente unica. Struttura incredibilmente bella, ha 10 campi da tennis con varie superfici, terra rossa, erba sintetica, più ci sono dei campi da calcio e soprattutto siamo vicini al mare, a 100 metri dal mare, e dall'altra parte abbiamo la laguna di Venezia, quindi siamo in un'isola straordinaria. E su questi campi in tutte le stagioni cresce di anno in anno la scuola tennis del TC Cadelmoro. Abbiamo all'incirca 60 ragazzini, insomma l'attività all'interno del circolo è abbastanza numerosa. Quest'anno abbiamo iscritto 22 campionati a squadre, abbiamo la Serie 2 maschile, abbiamo la Serie C femminile, un sacco di Serie D e tutti gli under. Per un soffio l'Under 14 e l'Under 16 del Cadelmoro hanno sfiorato l'accesso alle Final Four, torneo che da queste parti era già stato di casa qualche anno fa. E alle Final Four di Cadelmoro ovviamente non solo tennis, ma tantissimo divertimento. Ditemi un po', il fatto di stare insieme con gli amici, con i compagni di squadra, anche con gli avversari tutti questi giorni, è divertente? Vi piace questa formula? Per me sì, perché intanto puoi conoscere nuova gente e avere anche nuovi amici. Posso chiederti cos'è la cosa più bella intanto di questi giorni in cui sei qui? Cos'è stato? Il tennis. E per te? Di la verità. Il tennis e anche la piscina. La piscina è molto divertente perché dopo una partita anche una partita Potete stare insieme ai vostri amici, insomma è un po' diverso dal solito, no? Rispetto a un solito torneo. Sì, si sta insieme agli amici, si diverte, invece non come al solito che si torna a casa. Allora state tifando per una vostra compagna? Beh, compagna. Peccato in pieno! Vuoi dirmi che stai con... Non si può. Ma cosa? No, dimmi la verità, ma in queste occasioni qui, insomma, vi trovate tutti insieme, ragazzi, può scoccare anche la scintilla? No. Siamo qua per pensare a vincere e a portare a casa lo scudetto, noi siamo dei bravi ragazzi. No, di la verità, vi state anche divertendo? Sì, divertendo prima di tutto. È una bella esperienza, l'avevi già fatta?
Sì, l'avevo già fatta sempre in questo circolo un po' di anni fa quando c'è stata. Qua è tantissimo una bella esperienza perché stai con i tuoi amici, ti diverti e poi giochi a tennis, che è lo sport che a tutti piace. Tu stai per scendere in campo, ti è un po' preoccupata? Giusto. Vi state divertendo, vi divertite, vi piace questa formula? Sì, io lo farei tutto l'anno se fosse per me. Pensavate fosse così? Così bello? Così divertente no, sinceramente, però gran bello, sì. Però adesso noi siamo qui, ci divertiamo, facciamo festa, però adesso tu vai in campo e vuoi? Vincere, stravincere. Vincere, questo è l'obiettivo di tutti quando scendono in campo, di tutti, ma per una volta non di Anna, che sapendo benissimo di non poter portare a casa neppure un successo sul rosso di queste Final Four, ha voluto comunque indossare le scarpe e impugnare la racchetta. Anna, tu in teoria non dovevi essere qui in questi giorni. No, dovevano esserci altre 2 compagne di squadra, però è andata un po' male. Si sono ammalate più o meno tutte? Esatto. E tu che sei stata operata poco tempo fa hai scelto lo stesso di scendere in campo? Sì, io e la mia compagna di squadra che adesso è in campo, volevamo continuare quello che avevano fatto le altre e ci abbiamo provato, non è andata bene. Beh, insomma, giocare un mese e mezzo fa sei stata operata? Sì, giocare è difficile, però ci si prova. Quindi tu sei scesa in campo e comunque hai dato tutto quello che potevi? Esatto. Lo rifaresti? Sì. Quindi sei contenta di averlo fatto? Sì, cioè per la squadra più che altro, perché comunque le altre si hanno messo tanto impegno e fatica ad arrivare fino a qua e quindi era giusto così. Non hai pensato a te stessa, hai pensato proprio alla squadra? Sì, se pensavo a me stessa non sarei venuta qua perché sapevo comunque è difficile fare una figura così, nel senso ci rimane un po' male perché sai che non puoi dare il 100%. Quindi sei pronta a rifarti l'anno prossimo? Sì, l'anno prossimo ancora qua. Anna è scesa in campo 4 volte pur sapendo di non poter correre, lo ha fatto per la sua squadra e per amore del tennis. La sua storia, da sola, racconta perfettamente lo spirito di queste incredibili Final Four. E dal Ticcica del Moro è tutto! Ciao!